Adesso è la volta di un altro poeta, direi molto rappresentativo, sono tutti qui poeti rappresentativi della poesia italiana, ma Dante Maffia lo è in particolare, anche perché oltre che poeta è anche narratore, è critico d'arte, critico letterario, ha dedicato la sua esistenza interamente alla scrittura, in particolare appunto alla poesia, ha vinto i più prestigiosi premi nazionali e anche premi internazionali, non sto ad elencarli perché appunto sarei troppo prolissa, e oltretutto ho conosciuto anche durante la sua esistenza, sin da giovane ragazzo che scriveva poesie, poeti dello spessore di Palazzeschi e Ungaretti, Palazzeschi e personaggi di grande spessore culturale, quale solo alcuni ne cito, Remo Bodei, Claudio Magris, Borges ed altri. Tra l'altro è stato insignito dall'allora presidente Ciampi nel 2004 della Medaglia alla Cultura ed è stato candidato al premio Nobel per la poesia. Brevemente cerco di dare due cenni perché per descrivere la poesia di Maffia dovrei stare qui ore. La sua poesia spazia dall'esplorare la dimensione più profonda dell'animo umano a riportare alla luce le vie buie dei più umili, dalla poesia civile allo scandagliare dimensioni ancora sconosciute della mente umana, come nella raccolta allo specchio della mente, al condannare l'ignoranza e lo svilimento della cultura e in particolare della poesia, come nella Biblioteca di Alessandria. Un altro dei temi delle sue poesie è mettere in versi gli aspetti emotivamente coinvolgenti delle città che ha visitato e lo ha fatto anche per Como, per il quale ha scritto circa una trentina di poesie che spero di pubblicare prossimamente. Tra l'altro abbiamo anche pubblicato un bellissimo video che appunto proietta immagini della città di Como legate alle poesie che lui ha dedicato a monumenti e scorci della nostra città. Sono molto intense anche le sue poesie d'amore, come per esempio una delle ultime raccolte che ha pubblicato, Matera è una donna, dove l'amore per la città di Matera si identifica con una figura femminile. L'amore è per Maffia la forza del sentimento e soprattutto l'amore, sono sue parole, illumina i recessi oscuri delle dimenticanze e salda fratture che sembrano insanabili. Prego, Dante. Prima di leggere le mie poesie, vorrei leggere un haiku che gira su internet come omaggio alla nostra amica afghana, che è intitolata, guardate, Manca la luce. Sono uno straccio, non sono più una donna, manca la luce. Gira anonimo, perché evidentemente è scritta da qualcuno che non può firmare, non può firmare. Ma prima ancora di leggere le mie, vorrei dire una cosa importantissima. Avete visto Laura? Che lavoro tremendo! Voglio fare il ruffiano per una volta. Laura sta lavorando come una pazza, lei si tira sempre indietro. Non vorrei che un giorno si dicesse: Laura, quella che organizziamo i festival. No, lei è una poetessa. E allora, a proposito di luce, perdonami se ti faccio questa, che sembra uno sgarbo perché tu non volevi. No, bisogna che conosciamo anche un pochino la poesia di Laura. Il mare ardesia a scaglie. In superficie liquida la luce. Sciolgo intuizioni nel lavello, non parola che scolga l'orizzonte, né vento che rinforzi i pensieri, né doverosa voglia di un ritorno. Solo la consapevolezza amara che tutta nella vita è breve sogno. Sempre di Laura, tra Hopper e Magritte. Oltre la vetrata, l'enigma cubico del tavolo da tè, i vimini sbiaditi del balcone. Non c'è confine tra cielo, mare e sera.
non ombra di luce sulla tela. E l'altra: se poi c'è l'emozione della luce e della lama che dà fuoco all'acqua, è solo una questione di sinapsi, reazioni chimiche, fisica dei quanti. E allora, ascolto della coscienza il suono, il mio canino inverso, cucio l'orlo degli occhi, accorcio le distanze. Grazie Laura. Brava Cornacchia. Adesso queste sono mie però, eh. A volte perdo la strada, entro in un suono di violino, nel bagliore di una immensa distesa di neve. Nessuna indicazione, nessuna traccia che mi dia conforto o mi indichi verso dove. Succede agli innamorati, balbetta la Cornacchia. Dunque tu lo sei. E io rido. Rido perché all'improvviso là in alto si staglia un paesaggio di case antiche dove so che ci sei, che m'aspetti. Brava Cornacchia, lo sai che sei simpatica? Che ne farai? Tante poesie per te, amore mio. Che ne farai dopo la mia morte? Saranno stracci scomodi, ingombranti, falene che una sera malinconica si sono aggrappate alla luce, adesso polvere. Eppure in quelle parole ho cercato di rendere vivi il tuo corpo, gli occhi, l'anima, i tuoi sogni. Ma tutto avvizzisce e diventa nulla, anche i versi di Shakespeare, nella sordità del tempo ingordo. Una voce è dedicata a Como, ma questa volta una voce mi ha fermato, quella del lago, del cielo, del tramonto che stava andando via, felice, col suo rosso corteo di riverberi. Una voce suadente come stilla d'arpa che scantona per improverare il poeta, per dirgli forse la bambina materana desse qui. Tu non lo puoi sapere. E io, che nei dubbi cada picco e mi illudo di entrare nella danza dell'effimero gioco dell'amore, mi sono fermata al Metropole Suisse, ho aperto il balcone della stanza e ho inseguito l'eco della voce. Un'altra città? Un'altra città da vivere? Per quali ragioni? Per quali bisogni? Per titillare l'orgoglio dei comaschi e farmi bella ai loro occhi? Quali le ragnatele da uccidere, i viali da illuminare, le imbarcazioni da spingere al largo? Como è già così sazia nei suoi tramonti ubriachi di assonanze. Un'altra città da cantare in versi per renderla immortale? Ma Como lo è già, da quando lei venne in gita e le regalò la sua tenerezza. Grazie. Anche il dono.